Occhio, ti va via! Vai, mangliela! Ferma! Non so, bro! Succede, succede, raga! Vabbè, mi piace, scusi! Eh no, riuscirà! Non so qua, ora! Non so qua! Non so qua! V submichiai, dai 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 dai! Non so qua io, l'altro! Non so qua! Baa! Bello, Nicolò! Grazie, grazie! 23! 23, 23! Vai! Grazie.